numeri parlano chiaro: in 65 confronti fra Brasile e Cile ci sono state soltanto 7 sconfitte della Seleção. L'ultima è vecchia di quasi 10 anni e risale all'agosto del 2000, quando la Roja si impose con un secco 3-0, trascinata dai gol di Salas e Zamorano. Da allora ci sono state altre 9 sfide con 8 successi dei brasiliani e un pareggio. 5 di queste partite sono state giocate da quando c'è Dunga sulla panchina giallo-verde e il bilancio è di tutte vittorie a favore dei pentacampioni del mondo, andati a rete per 20 volte. Vuol dire che i cileni hanno preso in media 4 gol a match. Fra i protagonisti annunciati, Robinho, che contro il Cile non ha mai perso e finora ha segnato 6 gol agli avversari, che domani abbandoneranno la classica casacca rossa per vestirsi di bianco. Le statistiche non contano niente, commenta l'attaccante, e ogni partita fa storia a sé. Il passato non conta, quindi rispettiamo il Cile. Però mi ricordo anche che sono sempre andato bene contro di loro, ho fatto male a questa squadra in tutte le partite in cui l'ho affrontata. Contro il Cile ho sempre fortuna, è una cosa che dipende da me e spero di segnare contro di loro anche domani.